Eccomi Settimo posto Alessio Sesto posto c'è Ruggero Quinto posto c'è Alessio G Quarto posto c'è Antonio 5 No, Antonio 5 C, bravissimo Terzo posto, quindi sul podio C'è una velina che premia Forza miseria, c'è stata la fidanzata Stavo riprendendo Vai, cambio Ferma così Poi al secondo posto c'è Antonio C Sempre la velina Velina vai tu E al primo posto c'è Pierluigi Non mi fa pure lo scambio dei vetini È certo È fidanzato mio, scusate Grazie caro Grazie Foto è venito Mani alzate Sarate Marilaggia dove fa la foto? Dai foto, frontali Se volete c'è l'acqua Se volete va Dai, dai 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 Dai